L'inverno ha gelato la luna, quella che dava agli olivi calore nel settembre lungo. Erano puerili nel sonno i cavalli all'albero amici per la notte campestre. Allora segreti al fiume noi copriva silenzio di foglie. Esuri i nostri volti dall'ordine celeste, a nuova luce assorti, sui ciotoli l'affanno pativamo dell'acqua cresciuta. E quando, al fischio d'un pastore sospetto, nella tana entrò la luna e l'ombra a noi fu prato, d'altro deserto era l'avviso. Grazie.